Quali sono le tue migliori qualità? Sono intelligente, ironico, molto simpatico. Perché uno col tuo talento si ritrova a ballare per un branco di drogati? Vuoi diventare un professionista, no? Diciamo una star. Forza, figlie. È tempo di ricordare al mondo chi siamo. Vedete, io diventerò presidente degli Stati Uniti. La tua ambizione mi spaventa tanto. Ma che diavolo fai? Ti metti a difendere questo sfigato? Tutti noi siamo degli sfigati. Se essere frocio significa essere diverso, Io ne sono fiero! Attraente! Infinity Jackson! zusammen! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.